Con 71 ore perse ogni anno in coda e ritardi medi di 27 minuti al giorno, Napoli è la terza città più congestionata d'Italia, dietro Palermo e Roma. È quanto emerge dal TomTom Traffic Index, il più accurato barometro mondiale del traffico nelle aree urbane, che si basa sul confronto tra i tempi di percorrenza dei tragitti nei movimenti privi di traffico, ad esempio durante la notte, e quelli nelle ore di punta. Il 2013 è stato un anno pessimo per il capoluogo campano, che scavalca a Milano e nella classifica europea passa dal 22esimo al 14esimo posto. Secondo il database, Napoli ha un indice di congestionamento del 28% e peggiora su tutti gli indici, da quello del traffico sulle strade urbane, passando dal 37 al 40%, al ritardo che si accumula nell'ora di punta, dai 25 ai 27 minuti, fino alle ore che ogni anno i cittadini passano in coda, che da 67 diventano 71. I momenti più trafficati della settimana sono il martedì mattina e il giovedì sera, mentre il giorno nero del traffico nel 2013 è stato il 2 dicembre.